3 2 1 via la nuova del giardino quattro manati mette dei tenti però che deve averla spell in mano altrimenti c'è delle spell e costa quattro la domatrice calta prende fuertissima perché tre mani a quattro e poi è forte però non la vedo in nessun mazzo niente alfa mamma mia che bomba batter che hai entri a se inserito bar mette cazzo sembrano quattro e una sette sette strega del sabinaria tu la giochi poi fa un puzzle box a trosto 5 bellissimo impetto totemico esisteva già alla rovescia costa zero bella con agata sghera uuuu bordeo fistogre archeon loganana uchio colisco di nome da risultate uu peggio del chio colisco beduino cobolto esisteva già a tutti questi minio con delle stazoscene e l'elementare sapioso sembra bellissimo perché due mana tra i due l'abilità è forte è vero lo sto provando non funziona diamine in mezzo di una mulpera questa c'è scritto invieni una magia e poi ti danno un'altra magia e poi ti danno un'altra magia e non si capisce c'è una magia misteriosa esperto di storia in arena è una bomba in costa act ed io la giocherò solo io ma qualcuno la giocherà la deve giocare ben trice di gioco ai piquati umana quattro e quattro e l'effetto è una merda comandante della falange filerone pazzesco qua il dingo senza volto questa sembra bellissima perché tutta buff in mano hand buff la meccanica hand buff funziona sempre hand buff e poi te la silenziano inganno sburo dato è un cavallo di teoria non è un mech ragazzi so che volevate farlo diventare un mech non è un mech e comunque fa schifo scorpi del zero tornato filerone che ho colisco guardate quanto è che ho un mega che ho colisco ma anche cinque danni a me piace un botto questa cazzo monumento diventa e buffa con giro a scolling grazie blizzard artefice animale fatta è bellissimo la ecco la caratta è un cesso e le mantelle dominante due mana due due prendendo tutto il maestro è un po' e tal cazzo un plasma carni mogu bellissima poettissima enti assalto costa zero le caratteri costano zero su ex sono buone messina quattro mana due sei bloodlust di avvenzimento sagace due mana due spell purino due mana peschi due peschi due merda le per il deserto hai mana tu hai uni uni che carina sciamei locusti sei mana e sbarabam tutte uno uno e hai fatto all'interno otto sai otto mana otto di mille sottomissione due mana spacco carina carina un bel tool un buon tool guardiano ancestrale quattro mana quattro due frutto rinascita cioè frutto vitale rinascita è un po' devoluccio aprire la critta una quest che fa cagare scarapero dorato non è dorato non è dorato non ti da la carta dorata scultore di dune tre mana tra i tre che sembra che ti dia un valio incredibile invece non la giocherà mai nessuno mercante di cristalli due mana uno quattro peschi è un mana tide totem bello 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 elementare rosa in cinque mana con la quest e cinque cinque assalto ti spacca il culo per sle misteri antichi due mana segreto ma i segreti di magic costavano tre e questo costa due tiè spedizione proficua rinvieni la carta scegli zephyrzil grande battle cry ti da la carta ti da savage roar ti da flambestine e basta queste sono le carte che ti da prendi candela molla candela metti la cera togli la cera collezioni di 6 insetti e il cinghiale un po' la rovescia più brutto steazze 3 mana 4 circo che mena picchia sodissimo picchia sodo uomo di servente e gli ovetti Questo è un ovetto un po' nerfato Però è un ovetto Magari funziona Beh, se anche ad esempio Che fa questo? Ah, vabbè Una merda Porta vivante Tauren 5 mana 5-5 Ragnaros È un Ragnaros giallo Ma Ragnaros giallo Non si è mai giocato Perché questo si dovrebbe giocare? Poi Prist In una classe in cui Non vuoi curarti Aiutante Radiante 1 mana 1-2 Tic Baffino Carino Tolvio ferito 2 mana 2-6 Quando ti esce la Lucky Quello che mette dopo a 2 Oppure Che evoliscono anche lui Sparto sinistro Ti dà una Lucky In mano Sembra Mamma mia Ma questa carta è fortissima No Fremito sacchio Minioni nuova Beh, che devo dire Minioni nuova, cazzo Contrizione 2 mana 3 danni Furto vitale Che non si aveva niente A presto Furto vitale Shodoro e Pain Meglio Rapinare il Buzzard La missione Del Rogue Che ti dà Le lame antiche E poi ti fa cose Wow Wow Attivare l'Uberisco A queste twist Che sembra fortissima Ma No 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 Gole imbendato Sempre fortissimo Perché è lo scarabello Di che ti mette Le 1-1 Tanto Tutti i tuoi Poi la rinascita Rivendicatore miserabile 3 mana Ti spacca un servitore Poi torna in vita A vita piena Wow No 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 Difensore di Kato Che palle questo Non smarchi mai Ti dà 6 vite E palloso Kato palloso Rifaro 10 mana Ti butta sulla porta Una roba enorme Per una 5-5 Finalmente Unerfa calling Avventurare il sacchetto 4 mana 4-4 Da teatro Fai il sap sull'avversario Questa carta Deve trovare la sua giusta Sia mat 7 mana 6-6 Rush di my shit 3 mana 3 danni a tutti i servitori nemici Segreto del mage Wow Ma figlio che hanno sti segreti del mage Miraggio evocato 4 mana Non perdi di deck Anche se Pugno a peschi Diciamo che perdi la metà di deck Benedizione del farone È un divine shield Dao di l'arena è forte Rituale di imbalsamazione Da reborn a un minion Stigian cazzi Custo delle tombe Tu lo buffi E poi metti un tauntone No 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 Però è un mech Lo prendi con le solite mech Gatto del farone Un malo 1-2 Ti dà value Oh god Da in arena con te forte Presenza rossa Ti difende Questo coso ti difende Ti difendicchia Umba di morte 4 mana Non faccio un gets Avanti il prossimo 5 mana 8-8 Che la verseria ti gioca a Zilliax Si fa un balletto E avanti la prossima partita Demonio milio La schifiamo Fare uno squirt cam Fa tutti i lucky Per sempre contro quattro La quest è rogue Eh però Di lucky Nel warlock Ne fai pochini Lancia il deserto Un'arma Proprio tricky Perché fai tim-tim-pam-pam-pam Lancia Lancia i lucky Con il warrior Ci fa un gets Però la caretta è interessantissima La momia miniatura È un minion Mech Con il reborn Con delle stazzo scene In odazione In via sette Ma la peschi 5 Perché fanno le caratteristiche Che pesca 8000 Però è molto buona Molto molto buona Difensore Nobisata 0-3-5 Mi piace Piara del fiamme Tu la giochi con quello Col piano di raffamme Sbada bam Ci tutto Violare il sistema Questa Questa è uscita Ma inguardabile Inguardabile Scagnosso fiaccato Quattro e mano 6-5 Che dorme Piara dell'ira È un Un'altra Grazie Colosso della luna Un buff a calling Nate La nonnia La nonnia Che carina Che è la nonnia In un agroprist Se non peschi Chi è rica Agroprist fa schifo Mummia generosa Tai in mano E fai un favore All'avversario O un grosso Favore all'avversario Grazie C'è tutta Molta Un mio dio Quattro e mano A 2-7 Se ti resta in campo Probabilmente hai vinto Perché fai dei pezzi Giga giganteschi Assassino Per 0-5 ma una fila Teatro la pressione Un seguito pazzesco Per altre ma proprio forte Cioè Tu lo metti giù E l'altro è Oh mio dio Cosa devo giocare Gioca la speggio Con questo Giocominion Oh no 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 Non esci Non esci Siamo teorizzato Wow È il 1-4 Come si chiamava Stony the fans Stony the fans E copia di Quello di Scooby-Doo Scopi di infestato Tutta in mano 2-3 Nel town Tu Non serve Perché Non è mazzo L'ora in mano non mi sei il peggio filerone Però se lo girate Viene 69 Blink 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 Nella mischia Più due Più due Tutti tanto Nella mano Una cagata pazzesca Rituale Nefra set Sempre fortissimo Mi piace tantissimo Ma non Non ha utili Allo volto Io malato Questo In combo con quella tua in mano Che poi ti danneggi Giochi questo Fai una guardia gigantissima Se però Non lo peschi Con la tua Cosa tre Questo qui Un po' di voluccio Coltista Ma con carta M per eccellenza Gira Pellegrina Tretoriana 8 mana 5-5 Giochi puzzle Box of york Sti cazzi Scimitaria Roscinicinata È semplicemente Peggio Della picca Ma essere Cacero Tanti Sembra che ti faccia Pescara infinito Invece Ti da Delle boiate In mano Ascia duplicatrice 4 mana 3-2 Il battle cry Non fa niente Il battle cry Principe Dele rubi 5 mana 4-4 Fireball Se è un segreto Peccato che i segreti Del mage Ola con il gioco Che costa 8 Con il silenzio Che costa 6 Se no Carta media Magari L'arcano Anche questa Sembra molto forte Una os E i segreti Il permesso Proprio i segreti Del mage Ricordatevi Perché i segreti del mage Fanno un po' schifo Anche la seporta 5 mana Tu fai Meccatune 1-1 Ok Un mano 1-1 Poi Fai Minasable portal Peschi tutto il mazzo Giochi tutta la mano Giochi Meccatune a costo 1-1-1 Backstab Hai vinto Avanti il piossio Pesci in faccia Ottomana Non fa niente Lancia pesci Due mana Tu c'è mazzo Il muillo Quindi prendi altro Il muillo E l'altro Siamo un muillo Che in mano Che magari 1-2-1 Te lo fa idea Ad Cazzi Mercenario Di vasango 3 mana Tai Battle che hai Seleziono il tuo servitore Ne evoca la copia Molto forte Però non è un posto Dove essere giocata Però molto forte Ragazzi Assinale il cacciatore Tra i mana Pesco 3 del lanter Non me ne viene in mente Nessun'altra Che facesse già Lo stesso effetto Squatavalky 6 mana 7-5 E Vard Spine Perché spacca Però ti prendi tanti danni Le cure A l'uorlock Le cure A l'uorlock Recuto Di germane 3 mana 8 8 Non sarà giocata Io lo metto per iscritto Questa carta Non sarà giocata Ovelisco in deserto 5 mana 05 Nel controllo Di 3 Meme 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 Missimo E l'abbinatore del bazar 5 mana 35 assalto Da un servitore Di un'altra classe Cioè Capito Ti dà tante carotte Peccato 5 mana 5 mana 5 mana 5 Dai Te si te l'ha scalato Se tu giochi 2 king crash Se tu giochi 2 king crash nel mazzo Lo sconti a 0 Lo sconti di 5 Lo costa 3 king crash Nei giochi un'altra King crash costa 0 Poi fai la spera che ti duplica le bestie in mano Ti duplica Ti duplica king crash a costo 0 Poi ne giochi un'altra Ti duplica di nuovo i doppi king crash A questo punto In un turno puoi fare Emery's 4 king crash 16 16 E via Pugni sangue selvaggio E' l'amico brutto di quell'altro Oasi nascosta 6 mana Ti cura E con tanto Poi con la quest Mamma mia Mui mia 1 mana 1 1 Una nuova carita Nuova meccanica Per La blizza e piazze Wow Una quest del paladino Con una meccanica Che non c'è Tunghers Con le carette del paladino Che hanno fatto uscire Ma questo non è neanche male Però Vincitrice scaduta 2 mana 2 1 E il body è proprio cesso Perché poi te la silenzio E non hai fatto Ah 2 mana 2 1 Ho scazzato una carta Insomma Pinnus Pinnus Tu fai 2 mana E il tuo Il poder Diventa giastica Una partita su 6 Le altre partite Non lo peschi Elis l'illuminata 5 anti Duplica la mano Oh cacchio Deve avere la mano Già piccolina E Deuido Già pesca un botto E quindi Elis Eh Elis Elis Secondo me Non la vedremo mai Dove stare Braum Braum Sette Ma la king Crash Incredibile Però Sette Ma la king Crash E' quasi Una Non è così power play Quando ti fanno già Gigante di tueno 4 Cioè E questo è il fatto No Eh Reno è l'icologo Sei mana E fa daino Matic Beh Devi avere mazzo monocopia Armagedillo Sei mana 4 o 7 Ti sbaffa tutti i town Incredibile Però non ci sono town Cioè Devi ucciderlo l'avversario Uccidi l'avversario Piaga dei murlo Che buono Della madonna Della madonna Sbrucola tutto Ogni tanto ti dà anche dei little Carca fortissima Psicopompo Quattro mana Ti evoca un altro pezzo Di la reborn Sì Devi avere i pezzi giusti Ma la carta Di un valore Ha valore Piaga la follia Non cita niente con l'alto E fa delle anti weapon Però tu già c'hai le weapon Quindi E in un'altra classe Magari potrebbe essere buono Ho incognito Che io Schippero tutte le carte Nel paladino Con difesa 1 Eccala Eccale Ciao E' stato bello Abita in mana Quattro danni Perché picchi tutto Poi c'hai la combo Con quello con overkill Comunque con overkill E' super Una trollata La vera Mamma mia Sei un lucky Fatta i danni Che carta forte E' questa E' anzi Era il tempo La quest decisamente A caso del mage Come mage Tutto a caso Mi piace Mi piace molto Imbalsamazione Bam Quante me la spacco Oh Il mazzoglio Secondo me Può dire la sua Di remoto L'aore degli dei Perché lo sciaman Ne aveva bisogno Di ore Con le opere Le acque Questo Questo Sembra molto forte Sei pato che hai E poi te le duplica E' Un po' lentina Però Un po' lentina Nell'azione Vedi tu Iri canopi 1-1 Non fa niente Esprime il potenziale Questa la giochi Con la coin 2-1-1 La potenza Di 2-1-4 E poi giochi Tutte le spalle De duido Poco Fa solo quello Fa solo Solo quello E secondo me È poco Totem del male Di una potenza Inaudita Non trasplacca Non ti dà Dei lacchi infiniti Poi la proteggi Con i lacchi Che ti dà E che diamine Sempre con la coin Tutte carte Fuerti con la coin E un piccolo Di yogurt Tu la giochi Così E vai Con la gran fiesta Vola la gran fiesta Piero della morte Novemana Silenzio Ti stai giudotto Peccato Novemano Semana Cazzarola Non fai niente Poi Sai Novemana Questa Chierica Eh Piano piano Eh Mumiere Quieta È un pezzo Che spacca Spacca Tanto ne avrà bisogno Di pezzi Con le asce Che tolgono I primi pezzi Grazie Esploratrice Aventurosa Li giochi In tutti i massi Queste Giochi Questa Per forza Due per Ropi PS fuck Risalire alle origini Sembrava meme Non è poi così tanto meme Un po meme Però non così tanto meme Un po meme Però non così tanto Finito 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 Stop Wow Wow Wow